Buonasera a tutti e benvenuti a Mani e Fuori, la trasmissione di TV7 News interamente dedicata alla pallavolo. Questa sera parleremo del difficile momento della Tonazzo che torna a mani vuote dal difficile campo di Perugia, ma un focus particolare anche sul mondo degli allenatori, sulla medicina applicata allo sport e sul Memorial Campesane che è andato in archivio con uno straordinario successo di pubblico e poi tante curiosità. Sigla. Questa volta non ci sono recriminazioni, la Tonazzo torna da Perugia con la consapevolezza di non aver fatto tutto quello che era nelle proprie possibilità. Troppi errori in battuta, una scarsa incisività in attacco dove Giannotti sta attraversando un periodo davvero poco felice e la squadra bianconera non può prescindere dal proprio opposto. Ciò nonostante la squadra di Baldovin è stata impartita in tutti e tre i set, merito del Muro che ha tenuto a galla i bianconeri in più di qualche occasione e di un Quiroga che partita dopo partita sta diventando il principale punto di riferimento per l'attacco padovano. Da Perugia intanto arriva la notizia che Nikola Grbic, allenatore della Sessetti, è il nuovo CT della Serbia. Complimenti. E le altre? San Sepolcro continua a fare punti. Questa volta ne arrivano addirittura 2 dal campo di una Copra, giunta ormai alla quinta sconfitta consecutiva, da non credere nonostante l'emergenza infortuni che sta martellando la squadra di Radici. Per tutto il resto secondo copione con i successi di Trento, Macerata, Modena e Latina. Domenica la Tonazzo farà visita a Molfetta, prima partita abbordabile dopo il ciclo di ferro di inizio girone di ritorno. All'andata con i pugliesi arrivò la prima vittoria stagionale dei bianconeri, ora però la musica è cambiata, l'ex Privia ha cambiato volto con un paio di innesti fondamentali e portare a casa punti dalla Puglia sarà tutt'altro che facile, ma questa Tonazzo deve tornare a muovere la classifica per i propri tifosi, per i propri sponsor, ma soprattutto per se stessa. I complimenti degli avversari fanno sempre piacere, i punti in classifica però sono un'altra cosa. Eccoci qua, buonasera, benvenuti. Mani e Fuori. Ciao Lucy, bentornata. Grazie. Come stai? Bene, molto bene. Microfono. Mettilo pure giù, quello lì. Ma come sei vestita stasera? Ah, ti piace? È che nuova. maglia è? Mia. No, non è tua, dopo scopriamo di chi è, qualcuno te l'ha portata, no, non è tua, non è tua, anche se c'è un numero familiare lì davanti, poi lo scopriamo. Mica ho scelto a caso il numero. Non hai scelto a caso il numero. Primo applauso per l'Union Vigonza, ospite di questa sera, ciao ragazze e benvenute. Accanto a me grande Giancarlo Bisaglia, ma poi lo presentiamo dopo. Subito il parterre del ruolo di questa sera, uno dei due assistenti, il vice allenatore di Valerio Baldovin, Nicola Baldò. Ciao Nicola, benvenuto e applauso anche per te. Baldovin, Baldon, Baldin, cioè siete tutti in quella società, vi hanno presi proprio con il cognome. Uno dei giovani inseriti quest'anno nel roster a disposizione di Baldovin, Marco Vianello. Ciao Marco, benvenuto. Attenzione perché adesso la colpa, il merito di questa maglia, di un manichino che stasera così ci guarda un po' sospettoso qui in studio, è della segretaria generale della Tonazzo Padova, Stefania Bottaro. Ciao Stefania. Buonasera, buonasera a tutti. Benvenuta. Vi dicevo in apertura che parleremo anche di medicina applicata allo sport. Penso che ve lo ricordiate bene, qualche anno fa la Pallavolo Padova era griffata con il nome di questa azienda, si chiamava Fidia Padova, la Fidia è rimasta ancora nel mondo della pallavolo, è ancora sponsor, e lo vedete sulla maglia della Pallavolo Padova, quindi ancora tra i protagonisti nel mondo dello sport della pallavolo padovana. Questa sera abbiamo il piacere di parlare con Alessandro Ghigo, direttore commerciale di Fidia. Buonasera e benvenuto. E con Davide Grosselle, Sport Project Manager di Fidia. Grazie anche a te di essere venuto. Grazie. L'applauso parte, assolutamente. Buonasera. Bene, tante cose, tantissima carne al fuoco come si dice. Guardiamo prima i risultati. Sì. Sei pronta? Sì. I nomi te li ricordi? No. No, e allora proviamo. I risultati dell'ultima giornata, speriamo bene. Eccoli qua. Allora, Piacenza ha perso 3-2 contro il Tevere. Perugia ha vinto 3-0 contro di noi, Banca
Questo. Macerata, sempre quella, non cambia. Sempre quella. Treia. 3-1 contro Ravenna, Trento 3-0 contro Verona, Modena 3-0 contro Milano, Latina 3-0 contro Molfetta e ha riposato Monza. Monza, ferma Monza, vediamo la classifica, quindi i risultati, se vogliamo, tutti appannaggio delle squadre favorite, almeno alla vigilia di questa partita, e questa è la classifica che andiamo a ridisegnare. Prego Lucy. Allora, Modena con 42 punti, Trento con 40, Macerata con 34, ce l'ho fatta, Perugia 32, Verona 31, Latina 27, Ravenna 25, Molfetta 21, Piacenza 19, Monza 12, Alto Tevere 10, Tonazzo Padova 7 e Milano 6. Non siamo ancora ultimi No, e dobbiamo, quello è l'obiettivo, Lucy, quello è l'obiettivo. Qualcuno peggio di noi. Qualcuno peggio di noi. Nicola, parto da te. A Perugia tutto sommato non si è fatta una brutta figura, i parziali sono stati più che dignitosi, però anche per le vostre dichiarazioni e per i numeri che abbiamo letto a fine partita, qualche errore di troppo c'è stato rispetto alle passate partite, no? Sì, abbiamo fatto dei miglioramenti per quanto riguarda gli errori e questo è confermato dai dati. La squadra è cresciuta, al girone di ritorno i primi dati, anche se abbiamo incontrato le prime squadre, le top del girone, la squadra è andata bene, le statistiche sono migliori anche rispetto a tutto il girone di ritorno, però abbiamo fatto un piccolo passo indietro per quanto riguarda gli errori. Adesso in battuta soprattutto, no? Sì, molto, abbiamo sbagliato molto in fallosi. battuta, regaliamo molto agli avversari, questo non è una consuetudine per la categoria, cioè dobbiamo migliorare da quel punto di vista. Però i dati sono confortanti, dobbiamo procedere nel nostro cammino, dobbiamo raccogliere i frutti di quello che si è fatto finora perché i ragazzi, posso confermarlo, stanno lavorando molto ma molto in palestra. Aspetta che lo chiedo a Marco se è vero. Perché nell'intervista doppia, quando gli abbiamo chiesto qual è stato l'allenatore che l'ha fatto lavorare di più, ha detto Baldobin, quindi non a caso. Lavorate veramente molto comunque, no Marco? State facendo tutto quello che potete. Sì, ci stiamo impegnando per non fare per non arrivare all'ultimo posto, è l'obiettivo. È l'obiettivo di quest'anno, Meglio a muro però, meglio a muro dicevamo, no? Ho visto i numeri, 12 muri vincenti, non sono pochissimi. Sì, non sono pochi. C'è da dire che abbiamo affrontato una squadra che ha delle forti individualità. C'erano 2 o 3 giocatori importanti, abbiamo commesso qualche leggerezza, potevamo fare meglio sicuramente. Quindi... Però diciamo guardiamo avanti. Si è vissuto, il vissuto è vissuto e adesso dobbiamo guardare avanti anche perché ci aspetta una adesso parte del cominciano girone, le partite sì, interessanti, certo. no? Sì, in cui Molfetta, San Sepolcro. Dobbiamo far punti e cercare di concretizzare. Lucy, cosa ha detto Santi quando è tornato da Perugia? L'hai visto? No, non sì. so, chiedo. No, mi ha detto, il solito che hanno giocato bene, ma sul finale, cioè perché alla fine è stata sempre così. lì, sì. sempre lì. Cioè è bello che possono giocare fino al 20 e sempre dare un bello spettacolo. Dopo lui si arrabbia perché ha 6 palloni e non si fa i punti, capito? A proposito, c'è qualche voce che dice che Orduna ultimamente dà pochi palloni a Giannotti. Io guardo il vice allenatore tattico, strategico. È vero o non è vero? Glieli dà perché altrimenti gliene dà pochi perché ne mette giù pochi? Giannotti non è in un momento straordinario, possiamo dirlo. Sì, certo. Lo dico io. Giannotti di per sé è una persona insicura, sta trovando le sue sicurezze, anche per carità la categoria è nuova. E il bello del ruolo di Santiago è che lui è il regista, quindi decide chi gioca e chi no in attacco, questo fondamentale che piace a tutti, per cui sì, può essere abbia fatto delle sue scelte e lui è in campo. Ecco, su questo, voi allenatori, poi diamo il microfono anche a Giancarlo Bisaglia perché mi piace allargare poi il discorso. Chiedo a te, poi sento anche Giancarlo. Sì. Voi allenatori date delle indicazioni precise o a livello di Superlega, e poi lo sentiamo magari a livelli un po' più contenuti, il palleggiatore fa un po' quello che vuole poi quando è in campo? Noi si studia la squadra avversaria e si vede quali possono essere i punti deboli per sviluppare il nostro cambio palla. Poi è naturale che la decisione ultima aspetta le persone che sono in campo, perciò... Ma durante la partita, Giancarlo, si può correggere il tiro eventualmente? Sì, in realtà noi lasciamo libera scelta all'alzatrice fino a che alza le persone giuste nel momento giusto, dopodiché interveniamo, anche perché non abbiamo né scout né score che ci danno informazioni sull'avversario, quindi dobbiamo lavorare al momento, decidere. Chiaramente ai nostri livelli si gioca anche una percentuale molto più alta su quelle che sappiamo sono i nostri punti di forza. Certo. Però possiamo anche intervenire.
certo. anche in malo modo, alcune volte vedo la mia... Però, insomma. Poi voglio chiedere alla ragazza se Giancarlo, io Giancarlo lo conosco da tantissimi anni, come i nostri capelli, i suoi grigi e i miei pochi grigi confermano. E non so se è cambiato, una volta non era tanto tranquillo in palestra. Guarda il capitano. Com'è? Si è calmato con l'età o è rimasto il Bisaglia di una volta? Io lo conosco solo da 2 anni. Aspetta, senza il microfono però, sentiamo, facciamolo girare velocemente. Lo conosci solo 2 anni ma ti sono bastati, no? Com'è? Si è calmato? Sì, secondo me sì, io mi trovo bene, penso anche ai miei compagni di squadra. Un irriconoscibile Bisaglia. E Il tempo lenisce le cose. Il tempo peggiora. è un allenatore che ci aiuta Sì. molto anche in campo e Bene. che ci fa crescere. Prego la regia di inquadrare questo manichino che abbiamo qui alla nostra destra. Allora, la maglia di Lussi, l'avete capito, è la maglia di Santiago Orduna. È qua. Poteva essere solo quella. Poteva essere solo quella. Potevi mettere solo quella. Scusa. Mentre quella di chi è? Vediamo se sai chi è il numero 18 nella squadra. Dovresti saperlo. Parla la tua lingua. No, non ho idea. Non ho idea, se parla la tua lingua, quanti ce ne sono che parlano la tua lingua? Giannotti no, Volpato neanche. No, non ti ho sentito. Gonzalo Quiroga, Oh, Gonzalo argentino. Quiroga, argentino. Fidanzato però. Allora Stefani, ci puoi dire dove l'hai portato un po' stasera? Perché qui ci sono tazze, c'è cappellini, c'è un merchandising che gira attorno, no, al Tonazzo. Stasera ho portato un campionario dei prodotti che da quest'anno, in realtà non è da quest'anno, ma noi abbiamo uno store da un po' di anni. Quest'anno diciamo l'abbiamo ampliato e arricchito anche su indicazioni della Superlega, in virtù proprio delle direttive. Ci sono paletti anche da questo punto di vista? Sì. E l'abbiamo arricchito della sezione gadget. Ci sono anche i cuscini sotto, se per caso la regia riesce poi a abbassare la camera. Sono piccole cose, piccoli articoli che però stanno riscuotendo un buon successo, tutti griffati Tonazzo, e abbiamo arricchito, oltre che lo stand presente al Palafabris a tutte le nostre partite, anche la sezione online del sito con foto, con modelli d'eccezione. Quindi per acquistare? Per acquistare sia al Palafabris durante le nostre partite, sia in sede, sia online, dove abbiamo anche le foto di tutti i prodotti con 2 modelli d'eccezione, Santi e Andrea Mattei, che ci sono prestati a fare lo shooting fotografico. Siete contenti di avere ancora, dottor Ghigo, il vostro logo, proprio sul cuore tra l'altro, Sul cuore, sì. Una posizione strategica. Siamo molto contenti anche perché Fidia ha una forte valenza nello sport da quest'anno, in quanto c'è un nuovo management che è arrivato 1 anno e mezzo fa e che in funzione dei prodotti che abbiamo ha deciso di entrare pesantemente nel mondo dello sport. Siamo sponsor della Tonazzo, siamo sponsor del Petrarca, siamo rugby, siamo sponsor del Sassuolo Calcio. Però. Quindi abbiamo intrapreso una china legata molto allo sport. Perché? Perché avendo dei prodotti a base di acido ialuronico, l'acido ialuronico è uno dei prodotti più usati dagli ortopedici per il trattamento delle problematiche osteoarticolari legate soprattutto a traumi sportivi, e noi in questo momento abbiamo brevettato un nuovo prodotto che ha delle caratteristiche che ben si adattano allo sportivo, perché e anche alla pallavolo in particolare, per alla pallavolo in particolare, perché essendo uno sport che prevede molti salti e atterraggi, piccoli traumi se vogliamo, che non sono tanto piccoli, perché data la stazza degli atleti non sono piccoli. Questo prodotto nuovo che noi abbiamo ha delle capacità sia di shock absorber degli urti, sia di ripristino di quelle che sono le caratteristiche dell'acido ialuronico endogeno, quindi di ricreare o riformare l'acido ialuronico, che è una componente essenziale del nostro corpo, delle nostre articolazioni, della nostra struttura ossea. Tra l'altro, Alessandro, io ho scoperto una cosa prima che andassimo in onda, che tu hai giocato con Nicola Baldone, è vero o no? Sì, 25 anni fa più o meno, sì. Ruoli dove? Ditemi, io sono curioso. No, eravamo 2 centrali, se non ricordo male. Pari ruolo. Dove? Valsugana, no? Albignasego. Albignasego. Ah, centrali tutti e 2. Ma eravate in concorrenza, Alessandro? O... Chi giocava? Lui era più esperto di me sicuramente, io avevo appena iniziato, era nata lì la mia passione. Cioè, è un modo elegante per dirmi che sono infatti stavo dicendo, gli stai dando un po' del vecchio, ma comunque va bene, insomma, in maniera elegantissima però.
Quindi sei uno che comunque la pallavolo, no? Sì, indubbiamente l'ho giocata, anche se a livelli, insomma, così, era molto divertimento, molta passione, è uno sport che mi piace tanto. Insomma, Fidia comunque continua questo impegno, perché abbiamo detto che la pallavolo Padova, un impegno qualche anno fa che è durato un paio d'anni a livello di comitato provinciale, quindi sponsorizzazione degli arbitri, cioè ricordiamo che il comitato FIPA di Padova è parte anche di questa trasmissione, e quindi siete tornati. Tu hai un ruolo specifico all'interno di Fidia, ti occupi proprio della parte sportiva, mi pare, no? Sì, seguo i progetti di Fidia collegati al mondo dello sport, quindi questi, seguo la pallavolo Padova con interesse e passione in quanto ex pallavolista, ma anche tante altre realtà, il Petrarca Rugby, la Maratona di Padova che sponsorizzeremo, Assi Industria, delle quali siamo novelli sponsor, per cui è la volontà di appoggiare anche lo sport del territorio, quindi in realtà territorio. Noi siamo un'azienda di Padova, Padova da tanti anni, certo. Da tanti anni, per cui produciamo qui. Pensa che io ho un ricordo legato alla Fidia, poi andiamo in pubblicità. Pensa Stefania, il mio primo curriculum, quando ho finito la scuola, il primo curriculum che ho mandato nella mia vita l'ho mandato alla Fidia. Non mi hanno mai ancora risposto, però. A tra poco per la seconda parte di Mani e Fuori.